Beh, oserei dire dietro le quinte. Assolutamente. Se mi posso permettere, perché siamo qui nel momento in cui chiaramente il caffè si prende rigorosamente al bar. E che bar? Siamo al Miramonti, non quello... Non quello dall'altra parte della montagna. Non l'altro, quello, no, il ristorante, ma l'altro ecco, che si fa sempre riferimento a qualcosa che c'è in provincia di Brescia, di Brescia, per ecco, capirci, eccetera, eccetera. Qui siamo in Alto Adige, siamo all'Hotel Miramonti e sono qui perché finalmente uno chef che avevo già contattato da un po' di tempo, esatto, con l'albergo, no? L'albergo in questione, sarebbe nei 20, diciamo, no? Nelle 20 posizioni della classifica mondiale della lista fortemente voluta dal governo francese, che ha deciso di fare sia quella dei ristoranti che quella degli alberghi. Sono un po' di parte, in effetti, ecco. Vincono degli alberghi magari che so in Italia come Cipriani, ne parlavamo prima, di Venezia, che è di proprietà però francese, ecco. Poi nell'altro invece inglese, 50 Best, invece avrebbe vinto una famiglia sul lago di Como che ha comunque alcuni alberghi là. E quindi ecco, diciamo che sì, sono un po' di parte, però in realtà su 1569 alberghi, chiaramente tutti 5 stelle nel mondo, chiaramente poi ci sono andati a finire, secondo me, proprio i migliori in assoluto, tra l'altro anche quelli che io non conoscevo. Ecco, quindi scopro questo, come anche recentemente dalle parti di Venezia, visto che lo chef si chiama Jeromel di cognome, quindi si capisce già che è Veneto. Veneto di Roncade, in provincia di Treviso. Ecco, Roncade, ecco, perfetto, Roncade, perché proprio si passa da Roncade e quando si esce dall'isola di Jesolo, e quindi eravamo al Mar, questo che è uno dei 3 alberghi, appunto in effetti niente male, io conoscevo l'albergo di una catena che è proprio qui dell'Alto Adige, è nata qui e si è diffusa nella Mitteleuropa, verso Vienna, sede anche a Vienna, che sono se posso dirlo, Falkenstein, eccetera, eccetera. Conoscevo quello, ma poco distante, in effetti mi sono accorto appunto che c'è questo assoluto gioiello e quindi bene, complimenti, quindi questa famiglia che gestisce il Miramonti. Albert Klaus e Carmen Kreiselburger, che sono una coppia che hanno rilevato l'albergo 11 anni fa e con estrema passione e impegno stiamo ottenendo degli ottimi risultati. Quindi 11 anni fa, 2012? 2012 è cominciata l'avventura con gli attuali titolari. No, perché ho messo adesso la password per collegarmi. Sai che nelle password c'è sempre qualcosa, c'è scritto un po' tutto, tipo il DNA, nel senso che mi sembra che la password sia Miramonti 14. No, volevo capire, cioè l'hanno preso, ma c'è voluto un po' di tempo per partire, per collegare la linea internet forse. Sì, certo, perché qui essendo in mezzo al niente, ora che sia arrivata e ora che è poi partito anche tutto il progetto di rinnovo, ci sono voluti un po' di tempo, insomma, per arrivare a dove siamo arrivati adesso. Bene. Sempre comunque in costante evoluzione. Quindi l'unica cosa che possiamo fare in questo momento, questa visita praticamente lampo, in occasione tra l'altro dell'uscita anche della Gomio sul Tirol, che è tornata in versione sempre, come dire, in lingua tedesca, la lingua è sempre tedesca, prima però era l'Austria che includeva sul Tirol, adesso invece sono i tedeschi che fanno questo appunto volume, quindi ho colto l'occasione di venirmi a vedere appunto questo un altro degli alberghi a portata di mano, insomma, vicino a dove sto, ecco, al Mar, come dire, insomma, è il più vicino, qui 100 km in più e ce n'è chiaramente già un altro e quindi, ecco, chiaramente le caratteristiche di un albergo che deve essere 5 stelle, deve avere la spa, deve avere le piste da sci in questo caso. Le piste da sci che sono a 15 minuti esatto, quindi deve avere una serie di cose che chiaramente in video non dovremmo neanche far vedere in questo momento, quindi diciamo si sceglie sempre un po' il ristorante, quindi un assaggio magari anche della cucina del ristorante, penso che sia importante. Adesso, a parte la lista del governo francese di parte, cioè quella dei 50 best, è scelto sul lago di Como,
appunto questo albergo tra l'altro nuovo che si chiama Passalacqua, siamo, come dire, curiosi di sentire com'è la cucina, perché in un albergo penso che sia importante la cucina, la cucina sono inscindibili, sì, penso. certo, soprattutto nel nostro ambiente. Il primo dialogo che ho avuto con il titolare, con Klaus, che poi mi ha fatto poi anche scegliere di venire qui e di continuare per tutto questo tempo, è proprio sono già, cioè, il periodo è lo stesso. Il periodo è lo stesso. Dall'inizio, cioè dall'inizio siamo qui con i titolari, quindi abbiamo cominciato con loro. Io dico abbiamo perché c'è anche il mio braccio destro che adesso non c'è, che è Sergio Chinellato, e abbiamo cominciato a sviluppare il reparto della cucina. Klaus era stato subito chiaro, lui mi ha detto questa frase che poi mi ha convinto, che su Tirolo gli alberghi belli ce li hanno tutti, le camere belle ce li hanno tutti, noi abbiamo la vista e dobbiamo puntare tutto sulla cucina, che poi è quella che fa tornare il cliente. Ecco, da questo presupposto in questi 11 anni siamo riusciti a sviluppare tutta una serie di proposte fino ad arrivare a dividere nettamente la proposta gastronomica del Miramonti in 3 nette e differenti, chiamiamoli sale o ristoranti. Quindi avremo la sala del panorama, che è il ristorante gourmet e il fine dining. Best vista, perché praticamente Bolzano è ai nostri piedi, il Merano Wine Festival, ecco, il Merano, perché è questa terrazza sospesa sulla vallata, e quindi noi ai nostri piedi appunto abbiamo le varie valli, Merano, l'inizio della Val Venosta, e quindi è come se mangiassimo sospesi. Dopodiché c'è la stube, dove appunto viene servita la cucina più prettamente tipica, quindi troveremo il canedro, lo stinco, il goulash, eccetera eccetera, e poi sempre sotto forma di ristorante, perché da sottolineare, entrambi sono à la carte ed entrambi sono aperti anche agli esterni. Queste 3 situazioni è l'osteria che indica fondamentalmente un servizio un po' più tranquillo, dei piatti meno ricercati, soprattutto per gli ospiti che non vogliono appunto sempre ricercare il ristorante di un certo livello, sempre mangiare un po' troppo, ma anche, che ne so, il classico maccheroncello, le paste le facciamo in casa alla bolognese, o semplicemente un filetto di pesce con delle verdure. Tutti i giorni, immagino. Abbiamo un menù che cambia tutti i giorni, ovviamente nell'osteria. Che quello che poi, quando si dice che gli esterni possono, come dire, avere la possibilità, insomma, di provarlo, questo menù, quindi chiaramente si possono adeguare, che è una cosa importante. Certo, l'osteria ha il menù che cambia ovviamente tutti i giorni. Ci sono dei piatti che restano fissi, una carta praticamente un po' più ristretta, in cui un antipasto, un primo, un secondo dessert cambia tutti i giorni, e poi le altre proposte girano per offrire sempre e comunque che ci sia anche una proposta di pesce, una proposta vegetariana, una proposta di carne. Ovviamente abbiamo, per venire incontro a tutte le esigenze contemporanee, la possibilità di avere il non lattosio, il gluten free, il vegano, in modo perché la ristorazione adesso prevede, soprattutto quella di albergo, di accontentare al massimo qualsiasi tipologia di clientela. Ecco che allora qui siamo preparati per assorbire tutte queste eventuali richieste, proprio per dare un servizio a tutto tondo di ristorazione e per permettere al cliente semplicemente di restare qua e scegliere noi. Semplicemente nello stesso ambiente può girare tranquillamente 3 situazioni gastronomiche con 3 differenti tipologie di idea di ristorazione senza uscire dalla struttura. Poi chiaramente gli albergatori sanno benissimo che se in una settimana, 10 giorni il cliente esce, sono ben felici chiaramente che trovino chiaramente qualche cos'altro di alternativo, e che comunque tornino, ecco, in un certo senso. Quindi ci deve essere un po' questo tradimento momentaneo. Ci sta che un cliente una sera sceglie di andare a mangiare la pizza,
ci sta anche che tu... Che non fate. No, la pizza ce l'abbiamo in realtà nel menù dell'after lunch. Le basi ce le prepara la sorella del titolare, che ha una pizzeria in fondo in Val Venosta, e quindi noi... Che non è quella qui a Scenna. No, si chiama una pizzeria che è quella più quotata nella guida delle pizzerie dell'Alto Adige. No, ora che quella con 3 spicchi al Rosalpina praticamente chiuso per ristrutturazione, chiaramente non c'è più, ecco, quindi qui vicino a Scenna, sì, è il paese, qui prima di arrivare ad Avellino. Questa insomma, pizzeria che è un forno, poi la pizza, l'hamburger, la Caesar salad, la mozzarella, sono tutti piatti che fanno parte del menù after lunch, perché ovviamente un 5 stelle alla fine del servizio del lunch propone tutta questa tipologia di piatti veloci e easy per i clienti che vogliono mangiarsi lo spaghettino al pomodoro o appunto una pizza, un cheeseburger. So che la pizza è negli standard un po' come il prosecco. Il prosecco alla mattina deve essere presente, poi in Borgogna mi hanno trovato addirittura il Pinot Nero, non era granché quello che avevano messo sul buffet, in effetti è un po' strano. Poi qualcuno usa anche un vino, diciamo, come contenuto della bottiglia magari migliore, magari taroccato. All'estero si trovano parecchi insomma, prosecchi, sono buoni chiaramente, sfumati sempre, magari anche metodo classico, che chiaramente è un po' una bestemmia quando parli di appunto prosecco, però ci sono questi standard che impongono che a bordo piscina ci sia anche la pizza. Ci sono 5 stelle. Ci sono fondamentalmente degli standard più delle scelte proprio per servire e per dare un servizio a tutto tondo alla clientela che viene a trovarci. Certo che io la pizza la proverei ciecamente perché ho sentito il vostro pane. Il vostro pane, quindi pane anche proprio quello neutro per l'olio e il burro che viene servito, cioè quello siciliano, tra l'altro abbiamo qui il produttore anche, che è qui in sala, che è il nostro maître, che è il maître, e poi appunto col burro, con questo appunto pane appunto proprio no? Che non è come la focaccia che è già oliata, ecco, tanto per capire, che è l'ideale per essere già. È un pane semplice, adatto proprio ad essere accompagnato all'olio, quindi non è condito in modo da esaltare poi i gusti dell'olio. Come viene preparato, per esempio, visto che sì, abbiamo parlato di pizza, ma in realtà è un lievitato, quindi la pizza comunque c'è una base con degli ingredienti sopra, no? Che possono cambiare, però quello che piace alla fine è l'impasto, ecco, deve essere buono l'impasto. L'impasto del pane viene preparato semplicemente con una biga, non abbiamo lievito madre o così, una farina semi-integrale, gli piega 2 giorni praticamente, quindi si prepara prima una biga e su quella si non è lievito madre, però è quasi come un bambino ugualmente, comunque sempre diciamo che lo si fa crescere un pochino e dopodiché lo si rinvigorisce dandogli del cibo nuovo. Il risultato è, è un pane leggero, soffice. Quindi una bella fetta che devo dire è sufficiente per il burro e l'altra fetta è sufficiente per l'olio, così non si butti via niente, è tutto buono. Poi questa lievitazione c'è comunque, ecco, quindi diciamo è abbastanza nuvola, ecco, quindi diciamo sia nella focaccia, diciamo che viene tostata la focaccia dopo essere tagliata, viene scaldata prima di essere scaldata o in forno, cerca, ecco. Il forno si è notato sotto i cestini di legno, abbiamo dei piccoli sassi di un torrente vicino che scaldiamo insieme al pane, mettendoli sotto il cestino per mantenere diciamo il pane. Perché è una focaccia che si fa settimanalmente, che viene tagliata col coltello, quello alla sega praticamente. Esatto. No? Facciamo questa focaccia, tendenzialmente hanno tutti una lievitazione almeno di 12 ore durante la notte e dopodiché viene rigenerata al momento del servizio, tagliata, porzionata in base ai cestini che poi lui dice cestini, ma secondo me è un piatto. Adesso è vero che il tavolo in effetti è un tavolo bistrò molto boutique hotel, ecco, nel senso con questa bellissima vista,
però sarebbe tranquillamente un piatto, ecco, quindi una portata, no? Cioè, diciamo proprio un momento in attesa che arrivi. L'attenzione che è messa sia nei materiali che nelle ceramiche, come diceva prima, ma che il cestino è fatto su misura per noi. Ci sono tante piccole attenzioni che a un occhio attento appunto non sfuggono. L'appoggia, è bello questo, appoggia bottiglie, appoggia acqua, no? Appoggia... Si cerca sempre di utilizzare appunto prodotti locali. Non so se hai visto anche il cubetto di granito, richiama il granito sul quale è costruito questo hotel, e quindi è un po' tutto un richiamo a dove è costruito l'hotel, alla zona in cui siamo, in modo da avere anche un legame con quel posto in cui ci troviamo. A me è piaciuto, oppure come quando si era più piccoli, a me mi piace, no? Però fa capire che sei convinto, no? Questa M, la seconda M di Miramonti, che ha forma di montagne, no? Esatto, il logo richiama comunque la forma delle montagne. È stato tutto appunto studiato proprio per ricordare anche l'ambiente in cui siamo, che è la montagna, e da quello poi si parte poi anche con la concezione di tutti i menù e di tutto quello che poi viene considerato l'offerta dell'Hotel Miramonti. Si cerca ovviamente di restare nelle zone. Ma qualcuno vi ha detto se siete collegati con Concesio, che poi è la città natale di Paolo VI, scoperto una volta? Ma in realtà no, no, assolutamente no. No, perché comunque la clientela sa bene dove arriva. Sì, no, nel senso, no, anche perché essendoci sempre questo l'altro, che sarebbe esistito, tra l'altro forse esiste ancora, c'è anche l'altro da quelle parti, ecco, quindi basta andare insomma a indagare, hanno sicuramente le loro specialità. Ma ci sono abbastanza chilometri per non confondere. Certo, sempre che uno non prenda qui strade traverse, sempre che non resti in A4 nella Val di Sole, poi proseguendo, ecco, ci sono vie, vuol dire, un po' più lente per scavallare dall'altra parte. Anzi, a proposito di Slow Food, quindi siete un po' collegati, nonostante qui siamo più in, come la potremmo chiamare, la questa è la Val d'Adige. Val d'Adige si chiama. Questa è la Val d'Adige, sì, che è quella poi dove scorre di fianco c'è anche Passiria, se non ricordo male. Qui a destra c'è la Val Passiria, e qui c'è la Val Venosta. Esatto. E quindi siamo praticamente in uno snodo dove volendo è l'arrivo e l'inizio di un sacco di membri. Quindi vi siete collegati con la Val di Funes, che parte dal Brennero e va a finire là in Alta Badia, cioè anche lì volendo si può fare una strada più breve. Però serve un po' più di tempo rispetto chiaramente quella della Valfusteria, facendo il giro da Bunicolo, eccetera, eccetera, che vi consiglio. Però insomma, gli avventurosi, gli amanti, quelli che vanno anche a piedi, in bicicletta, c'è la Val di Funes, che sembra essere veramente l'ideale, no? Perché là si vive ancora benissimo, tutti tranquilli. Sono valli un po' più tranquille, perché non sono valli di grande passaggio e bisogna proprio cercarle per andare veri prodotti alpini. No? Cosa utilizzate da Val di Funes? Il Val di Funes, il Val di Funes a livello di slow food c'è il Brillen Schaff o la pecora dagli occhiali, che appunto dagli occhiali o dagli occhiali? Dagli occhiali, perché sono queste pecore bianche con io pensavo avessero dormito una notte, non dormissero una notte. Ma magari ultimamente non dormono lupi, orsi, allora sono un po' più attente. E poi c'è da quelle zone lì il manzo grigio. Quindi c'è questo insomma, menù del vostro ristorante Panorama Gourmet, questa prima pagina, dove c'è praticamente il DNA del ristorante. Sì, cerchiamo tendenzialmente di utilizzare prodotti slow food non solo locali, ma anche semplicemente piccole produzioni, magari non segnate dal marchio Slow Food. Le uova per esempio sono biologiche di Verano, hanno sempre in tempo ad aggiungerli.
è un po' è come l'UNESCO, no? Il patrimonio dell'UNESCO che ogni tanto aggiunge, ci fa domanda, no? Per essere chiaramente, no? E quindi questi magari lo diventeranno, no? Magari lo diventeranno o semplicemente sono dei produttori locali che ci forniscono delle ottime materie prime, che siano le uova, i formaggi delle colazioni, o che sia la farina biancoperla della mia zona, sempre pescito sulla food, o risotto grumolo, il riso grumolo delle abbadesse. Questo che ho assaggiato quello che ho assaggiato prima è il risotto fatto con il grumolo delle abbadesse. Cerchiamo poi quindi Carnaroli piuttosto che Vialone Nano, per capirci. Vialone Nano, io sono Treviso, no, quindi Vialone Nano. Infatti mi sembrava, ecco, sì, perché sarebbe il chicco nano, ma in realtà, come dire, si confondono abbastanza bene. Io per i risotti amo sicuramente il Vialone Nano, esatto. che è quello che poi ha assaggiato, e quindi cerchiamo di prendere il meglio sia dalla regione in cui siamo e anche da altre regioni. Non sono vincolato da dire il chilometro zero o cosa, cerchiamo di prendere i migliori prodotti che riusciamo ad avere. Questo è il nostro scopo. La materia prima adesso come adesso è tutto, e di conseguenza poi ci appoggiamo a tutti questi vari produttori che ci garantiscono la materia prima migliore da utilizzare. Quindi pesce, ad esempio, nessun problema da prendere un pesce dei mari del nord che non è necessariamente merluzzo. Non è necessariamente merluzzo, in questo caso abbiamo un Halibut selvaggio, per contrapposizione abbiamo le trote del Trentino nel menù. Oro, esatto, quindi usiamo sia magari il caviale o le trote a mezzo di regime. Fione? Sì. Fione? In base al menù, ecco che poi cambiano sempre, un pesce lo mettiamo sempre, perché qui siamo sempre da considerare un po' tra l'incudine del martello, nel senso che la nostra clientela è tendenzialmente nord europea, e quindi bisogna strizzare un po' l'occhio anche all'idea che la clientela nord europea abbia dall'Italia, ma in contrapposizione anche al cliente italiano, che quindi fondamentalmente uno cerca tendenzialmente le linee famose italiane, mentre l'italiano che arriva qui cerca ovviamente la linea montana sudtirolese. Ecco che i nostri menù strizzano sempre l'occhio a, se si può definire, una fusion italiana, sempre con un occhio ovviamente al mondo montano dove siamo. Certo, ma lo dicevano proprio qui vicino, in un famoso ristorante, c'è una cuoca fra qui e Bolzano, su queste colline, mi sfugge il nome, dove praticamente in fase autunnale praticamente hanno un menù che è praticamente quello della mia città quasi natale, che è Milano Marittima, perché chiaramente quelli del posto sono lì, chiaramente vanno d'estate, chiaramente, e vogliono rievocare, quindi arriva Crociani dalla Romagna e dice: scusi, Canederli dove sono? Esatto. E sei un po' dispiaciuto, in effetti è questo. In effetti è questo il nostro ci vuole un po' tutto. gioco, ci vuole un po' tutto. Fortunatamente, ecco, noi siamo aiutati anche ad avere queste tre tipologie di ristorazione, quindi nella stube sappiamo che possiamo giostrare con i canedini, gli Schutzgraffen, il goulash, lo stinco di maiale, i krauti, per dare appunto l'impronta nettamente. La stube è proprio una stube in legno di quelle storiche. È una stube in legno, è stata smontata e ricostruita all'interno dell'albergo. Difatti è un qualcosa che non c'entra niente con tutte le linee minimal dell'albergo, e quindi ci si immerge in un mondo nettamente sembra che non costino neanche poco, ecco, queste stube che si comprano all'asta a Vienna, poi non so dove siano andati. Questo non lo so. So che chiaramente piacerebbe a tutti, insomma, avere una bella stube proprio autentica. E quindi bene. Quindi ecco, queste sono un po' le cose che caratterizzano forse un albergo che può posizionarsi appunto fra i migliori al mondo, standard che poi chiaramente
il viaggiatore deve trovare un po' dappertutto, perché alla fine noi ci dobbiamo adeguare, ma anche gli altri si adeguano a noi, poi anche se andiamo nell'altro emisfero. E quindi ecco, questo devo dire molto, molto bello. Quindi la colazione mi sembra di capire che continua un po' tutta questa, no? La colazione, il breakfast continua fondamentalmente, tutta anche quello, i croissant fatti in casa, tutta la viennoiserie, i vari che tipi c'è un pasticcere, una pasticcera, si chiama Patrizia, e appunto segue tutto quello che è anche la colazione, di conseguenza i croissant, tutta la viennoiserie viene fatta in casa, tutte le varie torte sia della colazione che del buffet che abbiamo nell'after lunch, è tutto praticamente fatto in casa, gelati, sorbetti e poi tutti i vari Birkel Muesli, per dare un occhio ovviamente al cliente nord europeo. Siete anche family, in un certo senso, non siete adult, volevo capire, essendo boutique. No, in realtà siamo aperti a tutti, nel senso abbiamo una piccola sala giochi e quindi non siamo nettamente family come potrebbe essere la categoria, ma i bambini sono magari non possono andare nella zona umida, ecco, magari hanno un orario da rispettare per la piscina, perché ovviamente c'è anche il cliente che tendenzialmente viene qui e vuole stare un po' tranquillo, ecco che allora certe attività sono limitate, ma non è un adult hotel. Che poi la piscina, mi sembra di capire, adesso non siamo più nella fase estiva, è a sfioro. C'è una piscina a sfioro, sospesa, sempre con vista bellissima, sempre con la vista sulla vallata, è ovviamente riscaldata. In realtà ce ne sono due di piscine, una che è questa appunto a sfioro riscaldata con acqua salata per offrire un miglior feeling di naturalità al cliente, che fa parte poi di tutto il complesso della nostra spa, quindi saune, bagni turco, massaggiatrici su richiesta, nel senso c'è ovviamente anche la possibilità di avere massaggi di varie tipologie e tutto quello che può essere il benessere. E poi oltre alla piscina a sfioro c'è anche una piscina di stampo onsen, quindi con acqua molto più calda, termale, di stampo giapponese, sempre in quanto riguarda a sfioro, sempre in costa, dove lì ci si va proprio a rilassare, a sciogliere e poi passare alle zone, a varie zone. Questa è una chicca, ecco, una cosa magari, almeno per quanto mi concerne, mai vista. Sono parte di questa continua evoluzione per dare sempre di più e per restare a livelli molto alti con la clientela sempre più esigente. Bene, una cosa che devo dire, sto guardando anche in Alberghi 5 Stelle, è il fatto che ci siano, d'accordo, salumi, è normale, no? Sul buffet, no? Sì. Però ci sia anche, come dire, la versione pesce, certo, che voi veramente fate, cioè nel senso che c'è un salmone o c'è la trota, che dicevamo prima. Diciamo, c'è la trota o il salmerino. C'è la trota, siamo tranquilli. La trota, come dicono verso il Laffio, il famoso ristorante. Diciamo che viene coperta qualsiasi ecco, quindi questa è una cosa che molti su questo magari hanno una serie di prosciutti, no? Diciamo, serrano, eccetera, e poi non hanno magari la versione anche di lago, di fiume, piuttosto che di mare. Che segue comunque la copertura, è importante perché tra i pescitariani, chi non ama la carne, sempre più anche gente magari di religioni differenti che non mangiano maiale o manzo, e quindi ristoranti del nostro livello devono comunque fornire anche a livello di colazione anche l'aspetto vegano, quindi ci sono anche vari tipi di yogurt, di capra, di vaccino, le preparazioni vegane al latte di soia o yogurt di soia. Diciamo che già dalla colazione centrifughe, chiaramente avendo la spa. E poi noi qui parliamo sempre di mangiare, in realtà molti alberghi, poi qui Merano insegna, Grand Hotel, nel senso che si va anche per digiunare, no? Ci sono anche posti ormai. Sì, poi quelli che digiunano vengono su di nascosto qui quello e scappano dalle regole. Però è centrifughe, tutte quelle cose naturali ovviamente sono inserite nel. Ecco, quindi una serie di cose che tutte sommate poi possono dare questo
bellissimo insomma, risultato appunto di questi appunto alberghi che sono penso una cinquantina appunto in Italia sparsi poi tutte appunto le regioni. C'è un altro posto che sarebbe in India, che sono le Maldive, dove anche lì c'è una grande concentrazione. Infatti pensavo al fatto che ognuno di noi penso abbia comunque voglia, io sono già stato quindi sono a posto, però finché non ci sei andato le Maldive, è chiaro che là sono predisposti appunto in questo senso, cioè gli alberghi chiaramente sono 5 stelle, cioè, no? Gli hotel devono avere, anche perché lì sei isolato, 3 ristoranti che stai 3 giorni, almeno cambi il ristorante da un giorno all'altro perché sei là proprio isolato nell'atollo e quindi sei lì, ecco, devi essere veramente molto stressato, ecco, per poterti rigenerare e quindi devo dire nel mio caso sopportare questa cosa che non so se ripeterò, e quindi bene, però ecco questi standard alla fine sono importanti perché chiunque comunque lavori, comunque sia in banca magari, sai, un direttore di banca, eccetera, eccetera, ha bisogno un po' di rigenerarsi, chiaramente sono importanti avere una sola notte, chiaramente con tutte queste, no, queste possibilità. Devi riuscire a prevenire qualsiasi richiesta che possa essere fatta in modo da lasciare proprio il cliente il fatto e l'impressione che ci sia stato e tutto per lui, insomma. Bene. Quindi io direi che, insomma, come questo primo appuntamento, perché io spero poi sempre di venire qui in seduta stabile, nel senso di rimanere almeno una notte, ecco, quindi mi auguro chiaramente questo prima o poi appunto avvenga, e augurandomi comunque appunto di tornare per altri successi, nel senso che qui devo dire il ristorante è già stato segnalato dalle guide, poi c'è stato il Covid, una cosa e l'altra, quindi adesso un po' sono un po' ripartiti da zero e quindi molti mancano, ma sono convinto che il prossimo anno ritorneranno in pista come del resto anche qui il vostro panorama. Intanto però l'albergo è già posizionato e quindi il fatto che comunque un albergo sia importante chiaramente incuriosisce anche quelli che chiaramente vogliono andarselo a vedere, quelli del posto che non vengono certamente a alloggiare qua, ecco, quindi vengono a provare la cucina, però esatto, quindi vengono e quindi ecco ci auguriamo appunto che questi anche ristoranti, perché poi il bello delle guide, che io guardo, leggo, è che a sorpresa ti dicono di una cosa che non sapevi. Certo. Anche lo stesso proprietario dell'albergo che ha 3 ristoranti dice vabbè, noi abbiamo puntato su quello, ci hanno premiato l'altro, che è un po' come la coperta, no? Che alla fine della fase si scopre l'altra, no? E quindi staremo un po' a vedere, vinca il migliore. Sempre. Bene, quindi saluti qui da Merano, in pieno Merano Wine Festival, che c'è già molta atmosfera, perché già qui ci sono vigne, vini, eccetera, eccetera. C'è già il fermento. Ecco, esatto, c'è tutto quanto, poi c'è anche la produzione nazionale e internazionale che si riunisce veramente da tantissimi anni, e se adesso sono nati tutti questi Wine Festival, cioè il Roncadello Wine Festival, per dire un nome così a caso, nel senso che ci sono posti anche, perché poi questo magari è un po' più in alto, il Savignano sul Rubicone Wine Festival, chiaramente partono da questa idea iniziale, esatto, che iniziò tra l'altro nell'albergo, il Grand Hotel con Monsieur Chenot, che era ancora vivo ai tempi, e iniziò con Gaia, tra l'altro, era uno degli espositori, ormai, come dire, chiaramente è impossibile avere come espositore, magari come ospite, come uno che chiaramente racconta il mondo del vino, sicuramente, vino. Ma come dire, pensare a Gaia, al Vinitaly, al banco, non penso, no, assolutamente. Quindi noi vi salutiamo qui e quindi vi cominciamo già ad augurare un buon fine 2023 e un buon 2024, anche perché qui tirate dritto poi in realtà, voi andate avanti. Noi facciamo 11 mesi di seguito, nel senso apriamo ad aprile e chiudiamo a marzo. Quindi non abbiamo lo stop di fermarci. Appena si scia, qui siete pronti? Noi siamo già pronti, noi siamo già aperti e non si chiude. Quindi non chiudiamo e riapriamo per il Ponte dell'Immacolata, semplicemente siamo sempre aperti fino a marzo. Perché c'è Merano 2000. C'è Merano 2000 a 15 che immagino sia 2000 metri. È 2000 metri. 2000, e qui invece? Preciso, qui siamo a 1230. Ecco,
quindi proprio c'è a metà montagna. C'è il servizio, visto il servizio c'è il servizio navetta che dall'hotel porta ovviamente alle piste, e in questo caso parliamo del Merano Wine, c'è il servizio che dall'hotel porta anche al Merano Wine, volendo, così qualcuno può assaggiare un po' di più senza buttarlo nella sputacchiera, ed è un servizio che appunto viene offerto agli ospiti. Bene, quindi saluti dal Miramonti.